Anche questo è fatto Ecco fatto Ha visto che è stata una sciocchezza? Ma che fa? Mi cammina sul cerchione? Ma che è pazza? Vimpati, vimpati, ma che si è pazza? E tu gli devi dire no grazie O al limite aspetti che torni prima mio marito Ma Furio, ma io gliel'ho detto Ma lui ha insistito tanto E' stato talmente cortese E poi non capisco, ma che male c'è? Che male c'è? Te lo spiego subito che male c'è Immediatamente, che mi fai fare una figura barbina con quelli dell'Age Oh, ma chi divento io? L'uomo che gridava al lupo al lupo Abbi pazienza, Magda Furio, ma perché non ce ne andiamo? Cosa ne sanno chi è stato a chi amare? Brava! Continuiamo sempre a ragionare come fai te Così l'Italia andrà sempre di più a roto Che guaglio che hai combinato, Magda, che guaglio Adesso io che gli racconta questo? Ma cosa fai, Furio? Rimetti la gomma bucata Ma per forza, Magda, è l'unica soluzione Ne sai trovare un'altra? Non la troverai mai Vai! Non ce la faccio più Ma per forza, Magda, è l'unica soluzione Ma per forza, Magda, è l'unica soluzione Ma per forza, Magda, è l'unica soluzione